Gli alberghi del Tigullio potrebbero riaprire già domani, ma servono disposizioni chiare per ospitare i clienti in sicurezza e in ambienti puliti. Parola di Andrea Fustinoni, albergatore di Santa Margherita Ligure. Federalberghi e Confindustria hanno preparato un protocollo di massima che possa essere riferimento per l'intera categoria. Un documento propositivo che è stato inviato ai ministeri competenti. Ora verrà recepito e spero che sia lo spunto per poter elaborare un protocollo ufficiale emanato dal governo. Allo studio le buone pratiche di pulizia dei locali, di distanziamento e monitoraggio dei casi sospetti. Per la sanificazione degli ambienti si parla di ozono, si parla dell'acqua ossigenata. Ecco, noi prima di affrontare le spese per acquistare le apparecchiature necessarie, dobbiamo sapere quali di questi protocolli sono ritenuti validi dal Ministero competente. È fondamentale per noi, per non fare un investimento sbagliato. A Santa Margherita Ligure si lavora per riaprire a metà giugno, ma le incognite restano. Quando riaprirà la Lombardia, grande fonte di turismo? Saranno solo italiani o ci saranno stranieri? E quanto lavoreranno le strutture? Avremo un albergo operativo al 50% massimo per garantire le sicurezze necessarie, sperando poi di venderlo a questo 50%. La pandemia, riflette Fustinoni, fa pensare al futuro del turismo. Alcuni stanno già pensando di mantenere la distanza anche dopo. Si investe così sul riappropriarsi dei propri spazi, più qualità e meno profitto. Abbiamo evitato il plexiglass, soprattutto per quanto riguarda gli spazi all'aperto, e su alcuni spazi in cui consideriamo particolarmente sensibili tra l'incontro del cliente e lo staff addetto, stiamo facendo sistemare delle strutture divisorie, tipo il banco del ricevimento avrà un grande plexiglass che lo coprirà interamente.